Megaminds, che io ho avuto il piacere di ascoltare in qualche occasione, in qualche altra occasione sicuramente Con il pezzo a casa A casa! Facciamo un applauso forte dai! Se io non sento il rumore delle mani non comincio perché non mi comenta Per favore un altro applauso In estate sto a casa Nessuno mi può convincere ad uscire Vuole andare al mare la mia casa Ma mi dispiace io non posso venire Mi dà fastidio la sabbia E ci sono troppi bambini Ma quello che più di tutto mi fa E che se il sole brucio In estate sto a casa Nessuno mi può convincere ad uscire Vuole andare al mare la mia ragazza Ma mi dispiace io non posso venire Mi dà fastidio la sabbia Ok? Ora qua ci vuole la collaborazione di tutti Ma quello che più di tutto mi fa Appena comincio la canzone di tutti con la meno a tempo Fatemi questo favore In estate sto Forza gente In estate sto a casa Nessuno mi può convincere ad uscire Vuole andare al mare la mia ragazza Ma mi dispiace io non posso venire Amo l'estate come ogni venditore Ma la amo solo per tenere C'è se il condizionatore Che devo chiamarti Sì il sole lo amo Ma da sotto l'ombrellone Umbrello Umbrello Tutti amano l'estate per la vacanza Soprattutto i bimbi che non ne hanno mai abbastanza